Buongiorno e benvenuti in un altro appuntamento della nostra rubrica Un giorno un fiore. Oggi vi voglio parlare del fiore della vinca, una pianta estiva, colorata, fresca. Fresca e vivace perché queste infiorescenze che vanno da una gamma cromatica larga, dal rosa al bianco al fucsia, e ci sono anche quelle variegate. I loro colori ci danno molta vivacità, molta freschezza in questo periodo così caldo estivo. Sono piante che si presentano sotto due tipologie essenzialmente. Questa qui che è un po' più cespugliosa, si erge un po' più verso l'alto, e invece l'altra tipologia è un po' più pendente, quindi può essere utilizzata come ricadente o come tappezzante. Sono estremamente facili da curare. L'unica accortezza di cui hanno bisogno è l'acqua, che non deve essere mai scarsa, non deve mai mancare, poiché la poca presenza di acqua le potrebbe far appassire subito e far seccare. Sono esemplari che possono essere utilizzati sui balconi, quindi come decorazione, come esplosione di colore, ma possono essere utilizzate anche nei giardini, nei terrazzi, come bordure, come macchie di colore, per dare quell'allegria e quella nota di colore che non può mai mancare. Vanno benissimamente anche in pieno sole. Il sole può non essere un problema, poiché loro fioriscono proprio con tanta presenza di luce. Una cosa importante per questa tipologia di piante è il concime. Il concime che le aiuti a produrre una quantità di fiori maggiore con colori più accesi. Quindi a cadenza settimanale, nelle innaffiature o sul terreno, dobbiamo ricordarci di dare il nutrimento giusto affinché loro possano crescere in maniera meravigliosa. Il fiore di questa pianta si presenta sotto forma di stellina, di sole, infatti ha 5 petali, 6 petali in alcuni casi, e il centro in genere ha un colore differente, un po' come se il colore centrale si irradiasse verso l'esterno, come il sole si irradia su di noi. È una pianta davvero fantastica.